Ecco qui, siamo con la merda di Andre Batta E partiamo col pack openings E beh, Andre Si parte su, si parte su, col botto Porco Dio Non la uso Uso l'altra, madonna Comunque Andre guarda su di fianco la mia immagina Che bello stem, tu ce l'hai Eh? Ce l'ho sempre avuto No, io ce l'ho sempre avuto Uh Carriati l'immagine Sì Attenzione Ah, adesso togliamo la R per te Ah, quindi un canale omofobo, va bene, segnalo Dino si sente la mia voce, no? Dino si stanno tutte le cuffie Sì Ma no, ce l'ho Ma si sente la mia voce 11 light streaming offline Ma va, sono online Da 1 minuto e 29, raga Quindi c'è la qualità della connessione e basta Se non si potrebbe sconnetterlo Aspetta, fa vedere Mi dire un attimino, eh Allora è mio Secondo me Dino si sta mettendo tutto per non guardarlo Ma raga, ma c'è Sono dal vivo Ah no, mi dice che è vero C'è ragione Dino Perché Sì, c'è Sì, perché Ho appena guardato che su Come apro il canale Me lo dice Quando apro mi dà che è offline da 61 minuti, vero? Sì, esatto Aspetta Ciao, tiriamo fuori sto telefono e facciamo il secondo spettatore No, adesso resti a vederlo Dino Adesso sì Sì, andati, ci sente bene No, adesso resti a vederlo Non ci esiamo Non ci esiamo Sì, per quanto usi views Non ci esiamo Mi chiamo views Non uso tipo da 15-18 Dino, iscriviti Muoio e poi vi seguo Eh? Muoio e poi vi seguo Oh, attenzione Sì, beh Quando è che uso il fucile a pompa? Poi proprio fuse Cioè fuse termite, cast E porsi Certo, operatori che non uso mai quanto fuse Soldi Money Attenzione Facta non verba Sempre money Non capisco cosa sto facendo Sto spacchettando Che figo il kibiribana Dai, dammi una sola in ero per Ash, Gesù Dai, Ash o Twitch, uno di due Ecco, l'ho chiamata, Andre Pagato alfa Parcutì Perché sono così sfigato? Colpa tu, Andre, che gufi Che massimo mi piace Ho visto, grande mio Sono solo io, bastarda Adesso anch'io Pazzo di merda Io vedo, ne vedo, ne vedo uno No, adesso è un mio Adesso mi prendo me Adesso mi prendo me Adesso mi prendo me Bisogna ognuno Bisogna pareggiare sempre, raga Vabbè, ma che pacchetti di merda Però è figa Che figa è questa Sì, ci sta Madonna Bello Molto bello Poi, dai Dai, kibiribia Che schifo Che francese Ti vi piace Bella, bro Scorpius Non mi dispiace Danny Oh Sto vedendo i video del tuo canale C'è anche una parecita di foie Si, mi chiamo Antevecchia 5 mesi fa E appunto Era per aver iscritti Quello Ah, l'hai fatto per i money Sì Proprio Io, oltretutto, io lo faccio per me Non per voi Ci sta Bello Secondo me Andre Comunque finisco che non trovo neanche la leggendaria Me lo sento Minchia, guarda che Ne hai trovata una di leggendaria Una volta Attenzione Me lo sento Questa è la sua nero brush È anche duplicata Dimmelo Dio se mi odi Porca madonna Dimmelo E questo sarà una live Senza bestemmia Segnala Segnala Però Bello Rocket Grazie Stavango Prima di grandi paccazzi Attenzione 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 Eh, la Mi chiede Lo terrei solo per le cuffie Che fighe Sì, è vero Sì, è vero Sì, sta Madonna Mia Che schifo Eh, ce l'ho appena Non l'ho appena trovata No È diverso Mi fa cagare comunque Ah Dai, andrò Forse due pacchetti Alfa in più Me li guadagno Tutti duplicati Uno sicuro ce l'ho Madonna E' quella che ho già Immagini Esatto Ma tanto non mi esco Leggendo air Sen talmente sfigato Però Mi esce da zonero Per Twitch Oh là Per Bandit Buono È incredibile Tipo che Bandit Ormai non lo uso più Va bene Giusto così Giusto così Preferivo Per Twitch O per Ash Però O per Jaeger Alibi Non puoi Ecco Per vedere Quanto ce le piccole Così Tu lo metti Lì Con i nostri spettatori Ce l'hanno grande uguale Tu lo metti lì Li fai gli avversari Vedi Ce le è così Ci sta Bello E' un altro duplicato E faccio due pacchetti Alfa Quando finito Ecco quando E' identico Porco Dio C'è Quanto è possibilità Di fare back to back Dallo stasso coso Eh Poche Singolare Che palle Singolare Duplicato ancora Grandissima Sei sì Duplicato Io penso Che non duplicato Anche questo Ti piace di uno Il cupcake Il Il cupcake E' uscito adesso No ecco Ma spai C'è incredibile Signore Tutte le parti personali Capiremo No bello Ragazzi c'è Incredibile C'è manco C'è manco Cosa saremo A sesto di Sesto di Fiat Duplicato No Aveva rotto la Fiat Raga Ma Ragazzi C'è Bianco Ok Attenzione Sole Nero Per Twitch No Usare spesso Anche duplicato Anche duplicato C'è quante possibilità Di beccare duplicato Sulle epiche Che ne trovo uno Ogni martedì Parco Me ne mancano No Sono setre Paccati Siete Duplicato Mi sembra giusto Gabo Bello Il kiwi di teach Sembra Uno di quelle donne Latex Le torne Bello Sto coso Non ti si vede Neanche un pochino Quando la metti No assolutamente Ci sta Kiwi di blitz Dai Dai una Dai un'epica Grazie E me la dai una sole nero Dai lancia qualcosa Sto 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 Non tutte le ciambelle Vengono col buco Sto Se figo No Conoscopi di che buco Non si c'è un bello Dai è vero che me la dai un'altra Sì Le prasci di termina sole nero Poi Adesso il g36 Se mi ha adesso il g36 Prendo il joystick Non lascio contro il muro No Io ce l'ho per entrambi Un culo No Non mi aveva fatto una cartone Eh Epico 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 Invece è raro Da tutti i cali Tra fiesta C'è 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 Che limile E la possibilità viene Ci sta Serino Vabbè Direi che sto prossimi Bella Posso farmi mettere di like